Previsioni meteo per martedì 13 ottobre. Al nord tornano nuvole e piogge su tutte le regioni. Al centro peggiora di iniziare da Toscana, Umbria e Marche, con piogge in estensione anche alle restanti regioni. Al sud tempo stabile e soleggiato su tutte le regioni. La sera peggiora sulla campagna con piogge. Venti deboli Mari poco mossi Temperature in diminuzione